Allora guys quindi dobbiamo parlare col bodybuilder qua. Vai uomo! Vai! Su! Si per continuare e io mi sono sistemato l'inventario, ho parlato un po' col tizio mercante, ho comprato i fusibili, ho scoperto che effettivamente l'inventario non può portare solo tre, mi sento un po' meno stupido allora e niente, andiamo a va. Ese up boy, you'll give yourself a hernia. Tell them we'll get back. Hand moose. You named them? They were my buddies. Ah, of course. When our gym got overrun, we all ran. I always told them to work on their legs. They were too slow. Doddlers, eh? They remember what I did. I know it. They remember nothing. Those rotten skulls are empty, trust me. So why don't they leave me alone? All that sweat, darling. Big zombies go crazy. Or maybe they just like Bud as much as I did. A charmer. But look, if you're that worried, I'll take care of them for you. Yeah, we always used to hang out at the gym or the lot behind and Lenny's. You could look there. If it'll calm you down, I suppose I could. Well, we're out there anyway. But yeah, be careful. They're both really built. Up top, anyhow. Eh, careful is not really my style. in effetti. Possiamo anche faro stealth, quindi. Va boh, annamo, va. Salve. Paging Dr. Reed. Dr. Reed to the ER. Hey, copy. Where are you? Venice. Get a sightseeing, shopping, just Killentine. And whoever else shows up. Oh, set. Oh, okay. I-I-I know it can't be. se c'è una voce un pò del cabbo e perchè mi sono appena svegliato, guys, quindi, eh. così, bilino ah, dall'altro lato, ok? Ma cazzo di cartone Katana Come detto le spade non mi fanno un pazzì Però Salve Cristo santo Il tuo cazzo è duro quel cristiano Oh Cristo santo No ho sbagliato Eh ho sbagliato tosto Unlucky Salve ragazzoni Salve Ciao Sì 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 Foca Ok Comunque non ci stava molto Quindi io che devo fare mo qua? Bella scivolata di nuovo che non prende puttana eva Vedi conto è bello quando prende la scivolata Ok L'abbiamo ripulito qua no? Che devo fare? Non ho capito Ok No A friend did Big fella isn't he? Even for a bodybuilder Ah He wasn't human anymore And that's the point Look at this What is that? Wrong question my friend What you should be asking is What does it do? Huh? You see this? A tiny hammer? A tiny hammer now But Behold Excalibur Wouldn't you know I just remember that I need to go feed my parking meter Nice to run It's just like in the movies Watch Boop Jesus Mary and Joseph I know right? It's insane All this stuff It Does Things I'm Suddenly a huge fan Of stuff doing things Yeah Yeah Well uh I gotta get back Down below If you insist Great work Patton Fucking massive I'll keep trying stuff out Yeah Yeah Oh Come on Come on Well If you want to Cracken We'll do It's been a weird day I won't lie Taliana too To do an ass Weird Patton Two Three Two One Three Three One Two Two Four Three Four Five Three Three Four Two Luis, vuol dire che i miei insidori sono... Jesus, Mary e Joseph Eh, c'è tanta roba da be... Ma qua ci siamo già entrati, ok La cucina Ma torniamo da questa parte Ciao, frate Oppela Senta dove metti i piedi, signor Salve Ma che c'aveva il secchio in mano, bro? Che cazzo Oppela E vabbè, sto rincoglionito per forza dovevano morire Ciao, frate Oh Oh Giusto Taccimia Che cazzo fai, bro? Ah, fantastico Oh, ma porca mignotta Oh Oh Un po' bugata Un po' bugata la mira a fuoco Voglio essere sincero Ma no, è ripartita all'arma, io non ci credo Che Cristo Poca Tu sei un duro figlio di puttana